Siamo pronti per la prima gara dopo la pausa estiva. Oh, Dio. Aspetta, andiamoci a vedere questa bagarre qui perché può regalare emozioni. Ci siamo, forse ci prova qua in fondo alla staccata della 1. Eh sì, proprio sverniciato sul rettilineo. Oh, in testa, Torre. Torre però non ha lasciato io, eh. Io so che i due anche oggi sono allenati insieme, quindi secondo me Torre ha imparato tanto da Joe oggi. 7 secondi ora e Joe è scappato. Punti, sta prendendo punti importanti. Joe tappa in penna su traguardo e vince Joe.